Tu avevi già visto il video su Sì, internet? l'ho visto su internet. Quando? Settimana scorsa, perché erano cominciate ad arrivare parecchie email che davano l'indirizzo del link. C'è stato un tam tam molto forte, soprattutto in ambiente omosessuale, che divulgava parecchio il link a questo video. E tu non hai resistito? L'hai visto tutto? Sì, tutto subito. In quante parti, per curiosità? In che senso? Nel Quante- senso, hai visto più clip e l'hai trovato su YouTube? No, l'ho trovato su questo link su Google. Google Video. Esatto, ed era tutto intero. Ed era tutto, Sì. era tutto intero, Sì. perfetto. Quindi l'hai visto pochi giorni fa e che idea ti sei fatto sul momento? Beh, diciamo che l'ho visto più così, per onorare il lavoro di chi ha fatto questo documentario. Non è che mi abbia rivelato molte cose nuove, più che altro ha confermato cose che soprattutto nel nostro ambiente si sanno, in quanto c'è un'attenzione a ciò che la Chiesa fa e nasconde, soprattutto quando predica bene e razzola male. È un argomento che poi colpisce molto perché noi omosessuali siamo stati attaccati per secoli sulla questione della pedofilia e scopriamo invece che poi i casi di pedofilia avvengono nella stragrande maggioranza dei casi proprio nelle famiglie, in quella famiglia del Family Day tanto tradizionale, oppure addirittura nella chiesa dove magari i genitori affidano i loro figli con una certa tranquillità. Perciò ovvio che per noi è un argomento particolarmente interessante, soprattutto quando per esempio alcuni di noi per varie vicissitudini possono avere nell'arco della loro vita aver avuto dei figli da precedenti matrimoni o per scelte e si sentono quasi accusare di non essere all'altezza di poter seguire un figlio, di seguire un minore, e poi chi si arroga invece questo diritto da un livello così alto, addirittura da un altare o dal banco del catechismo, poi compie queste nefandezze. E non è un aggrapparsi a un fatto isolato del pazzo di turno che ci può essere nella Chiesa Cattolica, come ci può essere fra gli omosessuali, ci può essere fra gli operai, può essere in qualsiasi categoria umana. Qua stiamo affrontando un discorso strutturale, cioè la Chiesa ha marciato su questi fatti, ha marciato sulla frustrazione di queste persone proprio per fare adepti, per avere questi preti. E dopodiché è ovvio che il problema gli sta scoppiando in mano, perché adesso la cosa non è più arginabile, l'informazione gira, non credo che la cosa stia peggiorando, penso semplicemente stia venendo a galla ciò che da sempre è una cosa nota. Io mi rendo conto in questo periodo dove si parla di questi temi, prima ancora di questo documentario, quando già arrivavano le notizie frammentarie degli abusi negli Stati Uniti, dove addirittura noi abbiamo parrocchie negli Stati Uniti che stanno per andare in fallimento per pagare i danni alle centinaia di vittime degli abusi sessuali dei preti, e in Italia non se ne parla, e appunto proprio già parlando di questi temi in passato con gente in maniera molto casuale, tutti poi raccontavano: ah sai, io da piccolo una volta mi è successo questo col prete, che io da piccolo una volta un frate ha tirato fuori il pisello, mi ha fatto vedere, io sono corso dei miei, i miei non mi hanno creduto. Ma a quel punto, scherzando, l'altro giorno dicevo dei miei amici: ma o eravate tutti nella stessa parrocchia o veramente la cosa ha una diffusione pazzesca. Credo che la grande paura sia il fatto di cominciare a parlarne per la Chiesa, perché se si comincia a parlare, ciò che noi crediamo sia un grande problema emergerà come un gigantesco problema, qualcosa che veramente più che tutte le altre, la secolarizzazione, le lotte di civiltà e di religione, questo veramente potrebbe travolgere le gerarchie ecclesiastiche, e onestamente speriamo che avvenga, anche perché non un po' rotto le palle. Ecco, senti, noi stiamo realizzando un'intervista in condizioni ambientali difficili, Sì. quindi tu hai motivi forti per lanciare questi messaggi molto chiari. Io vorrei che diventassero ancora più chiari. E qual è il problema dell'Italia di oggi che poi la proiezione di questo video vuole in qualche misura denunciare? Beh, io credo che si possa riassumere
senza volerlo attaccare particolarmente, perché comunque è persona di grande intelligenza, di grande spessore politico, ma basta sentire cosa ha detto Napolitano l'altro giorno, quando ha detto di basta con la contrapposizione fra laici e cattolici. Non esiste una contrapposizione fra laici e cattolici. Che lo dica il Presidente della Repubblica è gravissimo, perché si presta a un gioco culturale veramente pericoloso, perché stando a questo discorso significa che un laico cattolico è in contrasto con se stesso, che un cattolico non possa essere laico. Questo è il problema base che ha l'Italia. Non si capisce che la laicità è il fondamento della democrazia, altrimenti la democrazia stessa diventa qua scappano tutti. La democrazia senza laicità diventa una dittatura della maggioranza. Perciò la laicità è fondamentale. Che il capo dello Stato possa, magari solo per un errore dialettico, fare però questo tipo di errore è profondamente grave, fa capire come il potere della Chiesa in Italia sia veramente incredibile. La parola chiave è laicità. È laicità, ma laicità non come valore vuoto, ma come nuovo valore della nostra cultura, come nuovo valore contro l'ipocrisia del prete pedofilo. Valore insomma da promuovere e da difendere. Certo. Grazie.